Ciao a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale, io sono la Squinzia e questi sono gli anni 90. Nella puntata di oggi torniamo a parlare di musica e lo facciamo con le tre canzoni anni 90 che ci hanno fatto limonare duro. Per cominciare però vi chiedo di lasciare un bel pollice in su per supportare il mio lavoro, quindi iscrivetevi al canale e azionate la campanella per non perdervi nessun aggiornamento. In questo modo sarà chiaro per me che quello che faccio vi piace e potrò continuare a portarvi contenuti di sempre più alta qualità. Mi piacerebbe arrivare a 1000 iscritti al canale entro il 31 dicembre 2020. Se ce la faremo pubblicherò un video con Bon Jovi. Bene, possiamo cominciare. Vai con la sigla! Dietro a una gran pomiciata c'è sempre un grande brano. Che fosse un intreccio di lingua ubriaco, ormonato o da piccioncini innamorati, tendenzialmente di 15 anni, il denominatore comune delle nostre serate a tema amoroso anni 90 era la colonna sonora, capace di trasformare anche il più goffo e traumatico degli approcci nel più epico dei ricordi. Appartati in macchina a cercare la canzone giusta in radio o sul mangianastri? O durante una semplice serata fuori, magari nel locale di sempre, magari con musica dal vivo? Alle volte bastava proprio la canzone giusta a farci trovare il coraggio di tentare l'affondo di lingua con il nostro amato. La prima canzone della lista non poteva che essere lei, Don't Look Back in Anger degli Oasis. Coppie sono nate con questa canzone? Tantissime. E quanti ancora oggi, sentendo questa canzone, magari dopo due birrette di troppo, accendono l'accendino o il flash del cellulare e cominciano a cantarla? Praticamente tutti. Immaginatevi la scena, serata al pub, la tipa che ti piace tanto, due sorsi di birra, lo sguardo che si incrocia, parte il pezzo, qualche parola sbiascicata male, ma con la giusta convinzione, pam, lingua in bocca. Facile, no? Sono passati 25 anni, 25 anni in cui periodicamente la sentiamo in radio o nelle playlist Spotify e ogni volta ci emoziona come la prima, oltre a ricordarci le slinguazzate più epiche della nostra adolescenza. Continuiamo con un piccolo grande capolavoro del 1998, Iris dei Goo Goo Dolls. Conosciuta forse con le parole del ritornello I just want you to know who I am. È, inutile dirlo, il brano di maggior successo della band. E ci basta ascoltarlo ad occhi chiusi per avere nella nostra mente scolpite le limonate storiche. Passionali, non quelle degli ormoni, ma quelle dell'amore vero, della passione che brucia, quei baci sotto il diluvio, quelli dell'addio dopo la storia estiva che in realtà si è rivelata uno dei più grandi amori della nostra vita, pensando che in realtà dovesse essere solo una sorella. Non solo, come detto prima, è il brano più celebre della band, ma è stata inserita da VH1 nella sua lista delle 100 canzoni d'amore più belle. E come dar loro torto. Concludiamo con quella che forse è la più iconica e leggendaria canzone d'amore della storia e ovviamente è stata scritta negli anni 90. I Don't Wanna Miss a Thing degli Aerosmith. Davvero poco da dire, questa è la canzone d'amore. Per i romanticoni, per gli amanti dei gesti plateali, per chi sognava di sentirsela dedicare e per chi si dispera che negli anni 90 non andassero di moda i flash mob, per chi ha avuto il cuore e il coraggio di dedicarla. Il buon Steve Tyler la sa lunga quando si tratta di conquistare una donna? Anzi, fosse soltanto una, direte voi. È una delle canzoni più belle del secolo, probabilmente. Siamo arrivati alla fine del video, se vi è piaciuto sapete cosa dovete fare. Lasciate un like, iscrivetevi al canale, azionate la campanella e condividetelo con tutti i vostri amici che nonostante il tempo sono rimasti dentro gli adolescenti innamorati di una volta. Fatemi sapere nei commenti quale di queste tre canzoni vi rievoca i ricordi più belli. O se la canzone delle vostre limonate non è una di queste tre, scrivetemelo nei commenti, sono molto curiosa. Non dimenticatevi di seguirmi anche sugli altri miei canali social, Facebook, Instagram, TikTok e Spotify e soprattutto continuate a taggarmi nelle vostre stories Instagram a tema anni 90. Io adesso vado su Facebook a stalkerare la mia vecchia cotta del liceo. Noi invece ci vediamo al prossimo video.